Che ci fa? Amore? Che sono? Immagio spazionato! Immagio spazionato, hai capito? Rosaria? Rosaria, amica amica! Eh, sono Dio! Come faccio a fare con mio marito? Che non mi sembra! Non mi pensa proprio! Non mi apparezza! Non mi sfiora! Non ci prova proprio in più! Vieni a gestire in grado del dente! La giornata! Vabbè! Vabbè! Amore! Amore! Che dai? Tesoro! Ah, caro! Senti, ma... Che dici? Stanotte... Stanotte ci mettiamo io sopra e tu sotto! Perché... Il cattadirio è il castello! Ma...